Se questo video arriva a mille commenti e cinquemila like Compro il cosplay di Nezuko di Demon Slayer su Wish E faccio un video completamente vestito così Io non ce la posso fare Ma come sono finito in questa situazione Ho capito, la sfida l'avete vinta voi Va bene? Eccomi in cosplay da Nezuko Siete contenti adesso? Alexa, imposta Marcello Bianco La madonna, ma che è tutta sta luce? No, Alexa, imposta Marcello Viola, stavo scherzando Mamma mia, sono diventato cieco Anzi cieca Visto che questo non poteva essere assolutamente un video normale Oggi andremo a caccia del Bigfoot su Bigfoot vestito da Nezuko con Dr. Cat Credo che questo sia il video più assurdo, stupido e senza senso che io abbia mai fatto Che io abbia mai fatto E fidatevi che di video senza senso ne ho fatti parecchi Ovviamente essendo vestito da Nezuko andremo ad usare Jessica Che in mano ha un fucile da cecchino che è più alto di me Jessica ho capito che stiamo andando a caccia del Bigfoot Ma se spari con quel coso fai un buco sulla luna Mi sembra un tantino eccessivo Guarda, c'è anche papà Papà, ecco dov'eri Gatto, che personaggio hai scelto per curiosità? Ehm, Jessica Ti rendi conto che io ho scelto Jessica Ho fatto un'intera intro In cui dicevo che avrei preso Jessica E tu hai selezionato Jessica Ridammela subito È mia Il gioco è appena iniziato E già ho tipo 25 tasti da premere Che devo fare? Io voglio solo un fucile Per uccidere il Bigfoot Non mi servono le trappole C'è scritto attiva le esplosioni Cat possiamo farlo saltare in aria Madonna ma che spavento Ma allontanati Sei pronto a dare la caccia alla leggenda mostruosa Più famosa del mondo? No Perfetto Iniziamo alla grande Sì, c'è una pistola lanciarazzi Gliela sparo in testa Gli do fuoco Cosa hai preso Oh mio Dio Ma che siamo su Call of Duty? Ma che è quel fucile? La mimetica Domanda Ma questa pistola lanciarazzi Posso usarla nel camper? No Cat Cat Esci C'è stato un piccolo problema Potrei aver dato fuoco a tutto Senti coso Siamo armati E non abbiamo paura di ammacciarti Dove sei? Fatti vedere Mi sta venendo una leggera ansietta Sto cominciando a ca- Ah! Oh! Oh! Ho sentito un rumore bruttissimo Come se qualcuno camminasse nelle fratte Imbecille! Esci! Adesso do fuoco a tutto Aaaaaaah! Carmo Pongo L'ho bruciato? Dai che oggi si mangia carne di Bigfoot Parla! Dimmi dove hai messo il Bigfoot Dove lo hai nascosto? Maledetto! Aaaaaaah! Aia! Aia! Questa ha fatto più male Cat! Ho un drone! Vai mio piccolo drone! Eeeh! Come si usa sta roba? Si è già rotta? No! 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 No sparare al drone! Lo hai già rotto! Ma dai! Ma sei un imbecille! Sto sentendo dei rumori veramente ambigui! Mi sto cacando addosso fortissimo! Ti prego! Bigfoot! Fatti vedere! Ma posso buttarmi di qua? Aaaaaaah! Aia! Aaaaaaah! Mi sono spezzato una gamba! Ma sono in co- Ah! Oh! No! Cat! Tutto a posto! T'ammattito! Ah! Ah! No! Sono io Pongo! Scusa! Pensavo fossi il Bigfoot! Tu sei il Bigfoot! Oh! Tu sei il Bigfoot! Ma vedi un po'! Finalmente abbiamo trovato la piscina! Si um! Oh! Ah! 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 Non mi fido! È un po' strana sta acqua! E infatti stavo andando a fuoco! Quest'acqua ha la stessa temperatura del sole! Oh! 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 Cosa? Ma che c... Ma mi sono cacato addosso! Ma che cosa è successo? Ma siete malati! E' caduto un fulmine su un albero! Eh! Ho notato! Cat! Mi sono cacato in mano! E là! C'è nessuno! Siamo armati! Mani in alto! Vabbè! Visto che non c'è nessuno! Io ruberò questo fucile da cecchino! Quanto è bello! Aspetta! Let's do this! E funziona anche bene! Questo non è un animale! Cat! Lo hai sentito anche tu? Oh! Corri! Tira! Scappa! Sparò! Ah! Ah! No, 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 no! Mi ha dato uno schiaffo! Ah! Vieni! Vieni! Ho messo una trappola! Non perdiamolo! Catturiamolo! No che non lo perdiamo! Mi sto prendendo a macciate! Se n'è andato? Ah! Ah! No, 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 via, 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 via! No, lascia stare il mio amico! No, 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 vattene, vattene! Pussa via! Ah! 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 Sono riuscito a prendere la funivia e sono riuscito a scappare! Ma io non mi fermo qui! Sasa-gheio! Sasa-gheio! Dove sei? Maledetto Bigfoot! Se n'è andato? Mi sa di sì. Magari gli ho messo paura! Infame! Ah! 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 Eh! Tu non hai idea di quello che sto vedendo io in questo momento! Ho il tuo corpo in mano in una posizione veramente ambigua e ho gli occhi tipo spaventatissimi! Mi sono cacata sotto! Eh! Eh! Ah! Eh! C'è stato... C'è stato un piccolissimo problema! Eh! Credo di averti buggato nel mobile! Cat! Questo lo faccio per te! Ti raggiungo in paradiso! Ehm... Non sono morto! Spero che adesso non arrivi il Bigfoot a mangiarmi! Potrei rimanerci molto male! Eh! Oh! Oh! Che sta succedendo? Ma... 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 Ma io stavo scherzando! Many months later... Perfetto! Siamo passati dal Bigfoot all'Uomo delle Nevi! Ma perché ogni volta accettiamo questi lavori? Perché? Perché? Guarda che ti vedo anche se sei nascosto dietro l'albero! Anche dietro il camper! Anche dietro la tenda! Vabbè allora me ne vado! Ciao! Ti vedo comunque! Adesso lo attireremo! Adesso lo attireremo piazzando una bella trappola e mettendoci dentro un bel pezzo di carne! Fatti sotto! Siamo pronti a combattere! Più o meno! Vieni Bigfoot che ti faccio una bellissima foto! Ovviamente non con la fotocamera! Ma con il fucile da cecchino! Cat! Cat! Sento qualcosa! L'ho preso! Oddio! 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 Cat! Aiuto! Mi sta scaraventando da una parte all'altra! È qui fuori! Mi serve una mano! Mi serve una mano! Oh mio Dio! È stata un'esperienza traumatica! Era fuori dalla rullotta! Voleva ammazzarmi! Che poi ho appena notato che ha distrutto tutto il vetro della finestra! Era bruttissimo! Era tutto bianco! Come l'uomo delle nevi! Ah! Oh l'uomo delle nevi! Cat! No! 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 Ma sei imbecille! Ti ho scambiato per i Bigfoot! Ma ti pare che sono il Bigfoot! Ma avevi una barba bianca prima! Che vuol dire? Anche Babbo Natale ha la barba bianca! Guarda! Io sono un vero giocatore di Call of Duty! 360! Quickscope! Ah! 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 No! No! Con il fuoco non vale! Ah! È stato il Bigfoot! Te lo giuro! Sì! Un Bigfoot armato di cecchino! Eccolo! Ce l'ho qua davanti! Magari è diventato più intelligente! Che ne sai! Scusa! È proprio il momento giusto! Per suonare la chitarra! Oddio Kat! Ma c'è una caverna! Nel ghiaccio! Oh mio Dio! Forse è qui che si nasconde! Direi di preparare delle trappole! Adesso noi ci nascondiamo! E aspettiamo l'arrivo del Bigfoot delle nevi! Fatti sotto se hai il coraggio! No ti prego! Sto scherzando non farti sotto! Mi sto cacando addosso! Adesso gli faccio dei segnali di luce per attirarlo! Siamo qui! Vieni! Ti stiamo aspettando! Non ci sono trappole! Promesso! Vabbè probabilmente non verrà mai! Ma che tristezza! Scappa! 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 Fallo scendere giù! Ci sono le trappole! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Vai! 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 Kat! Kat! Attento! No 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 no! Lascia stare il mio amico! No! Sta scappando! Ma guarda che infame! Oddio! Sei riuscito a far funzionare il drone! Così ti impari! No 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 no! Aia! Aia! Aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaia! Ho finito le munizioni! No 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 no! E dai! E dai perché me? Maledetto imbecille! Vieni qua! Farabutto! Non scappare! Eh! Ogo che stai facendo? Sto prendendo il legno per fare una crafting table! Lascia fare! Ma non è Minecraft! Ah no? Minecraft non delle armi da fuoco? Beh è possibile! Io sono Tarzan! Stupido big! No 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 no! No! Fermo un po' che ti aiuto! Aiaia! Eh... Kett ma sei morto anche tu? Sì! Ma come? Ma non pensavo si potesse cadere dalla corda! Ma dai! Kett o uno di vita! È stato un piacere andare a caccia del Bigfoot con te Addio Sto arrivando Ti ha mangiato il Bigfoot? No Neanche a me Ma dai ma non è vero Maledetto infame Al prossimo video Magari non in cos Magari non in cosplay